Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Come potete vedere sono immerso nella natura, però c'entro sempre le macchine perché sono con la mia Honda Civic. Siamo insieme ai miei amici Marco e Angelo. E niente, siamo qui, stiamo facendo una piccola scampagnata. E dopo che mangiamo poi con la Honda Civic saliamo in montagna. Già siamo in montagna, ci facciamo qualche strada risalita. Così facciamo sentire il sound della Civic K20. E niente amici, adesso lascio la sigla e spero che il video vi piaccia. Ci vediamo dopo.
Allora ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto. Oggi con Marco e Angelo ci siamo divertiti. Siamo riusciti a fare cadere le fiamme tra lo scarico per la prima volta. È stato Angelo, che ha scoperto lui. E è stato molto divertente. E niente amici, spero che il video vi sia piaciuto. Seguitemi su Instagram e anche su Facebook con ulteriori informazioni. Anche per ulteriori video che usciranno, perché non ci sono delle anteprime. E niente amici, ci vediamo nel prossimo video. Ciao ciao! Ciao ragazzi, la macchina è veramente paurosa, credo sia la macchina più veloce che abbia mai guidato, quindi Alfio, tanti complimenti e bravo al meccanico. Complimenti al meccanico, ad Alfio e a me che ho scoperto come si fanno le fiamme. Alla prossima, ciao! Ciao!